Amai, forse era ieri il tuo sguardo al calar di luna e le marine vesti che in loco portavi a festa, comonde in core le stelle e bizzarre le grid e creste che di mare il crine tuo pareaco sparso o mediterranea. Non più amai, Ciel, come il tempo che in vita per te fu, non più amai amore e l'ardore che molcea battea per tua virtude negli occhi miei. Ai, giovinetta schiva, quanto ebbi caro il tuo desiato viso e la tua crudelnatura, quanto cara la sera con te mi fu e la tua voce divina al di parea d'eterni cieli ed altrui stagioni per i paesaggi in quel tempo assieme lontanissimi. Da lor io solingo vo in questa azzurrità e mi soffie in amore.